perseverare la sua costanza, diciamo così, a portare avanti un aspetto editoriale in questa manifesta finale così di che a volte non trova il riscontro che quale dovrebbe avere, ma purtroppo stiamo vivendo questa mancanza di attenzione riguardo alla lettura, o comunque non è solo una questione di problema di città eccetera, ma un problema generale in Italia, c'è un abbassamento dei lettori, e questo parte anche da un'educazione purtroppo scolastica che non punta tanto a formare i ragazzi, ma a formattare. Io su questo sono molto drastica e inviterei gli educatori a fare delle forti riflessioni su questi punti e a ritornare a cercare di far capire quanto a un bambino una lettura eccetera possa dare, possa aprire un mondo, no? Ormai invece sono questi videogiochi, sono queste per le quali se il bambino del resto viene a mancare sembra un bambino isolato, sembra un bambino al quale viene sottratto un qualche cosa, mentre invece già in America hanno scoperto che al bambino viene sottratto invece il 50% della capacità cognitiva, e qui in Italia ancora non vogliono metterlo. Per cui mi auguro appunto che ci sia una presa di coscienza in questo senso, che ci siano ragazzi che suonano di più, come i ragazzi che hanno dimostrato questo talento oggi dell'Istituto Comprensivo appunto di Bergamo, e mi auspico che ci sia una volontà appunto da parte delle istituzioni, che è sempre latitante, ma delle singole persone e dei singoli presidenti di associazioni varie, che si congiungano e promuovano sempre di più laddove possono, in sede istituzionale, ma anche, voglio dire, in sedi private, eccetera, eccetera, tutto quello che hanno a disposizione per incentivare queste. Thank you.
sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciarti, tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità, accarezzo il tuo collo e già mi accorgo che ti stai abbandonando a un fremito nella penombra insieme a me. Notte dentro te, senza paura dei tuoi ma, sogni dentro me, scordando abissi di perché sempre siamo noi innamorati, ma di più l'ombra è già fuggita senza sapere dove andrà. Ci risveglieremo un po' confusi nel prima con il poi a 20 e tu mi inviterai infine via al brivido più lungo. Tu mi inviterai infine via al brivido più lungo, nel più bel sogno del nostro mondo, nella realtà. Thank you.
se io fossi stata solo figlia, se io fossi stata sola, se io fossi stata, se io fossi, se io sì, per vicoli stretti e fumosi, attenta, smarrita, avrei venduto gli occhi. Se io fossi stata solo sposa, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se, per i luccichini mimetici, solitaria la gravità, avrei gelato le parole. Se io fossi stata solo madre, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se per figlio e voglia, condannata, smarrita, avrei sedato i suoni. Se io fossi stata solo donna, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se pensavi come disumano, paradiso per tutti, avrei tritato i pensieri. Ora tu offendimi con albero reale e poi sussurrami di tuono di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi mi ritrovo nelle bugie dei sogni. Io vivo una sera, quasi fossi vestale attenta. Thank you.
un sogno nel mio destino. Ucciderete la morte come un chiodo al muro. Il riccio biondo del pupo, dondolio di pesci tropicali. Accenderete la vita come un bagliore, un guizzo di serpente corallo, il canto di chimiche medusa. Nella mia vita il sogno, nella mia morte il dubbio. Thank you.
Oh!